Buongiorno boss. Buongiorno. Allora, grande GP della Malesia, veramente grande, una battaglia incredibile tra Martin e Bagnaia. Dacci i tuoi promossi, I miei boss. promossi è Bagnaia, Marti e Bastianini. Comunque il campione del mondo era imbattibile perché Martini ci ha provato in tutti i modi ma non c'è stato niente da fare, per cui ha abbassato le penne e si è accontentato del secondo posto. Grande Giustamente. Bastianini ha sorpassato Marquez. l'ottavo volte campione del mondo, gli ho detto scansati che passo io, per Grande. cui merito a Bastianini. Grazie boss.